Previsioni per oggi. Al mattino, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni o velati. In montagna, parzialmente nuvoloso, con schierite prevalenti. Nel pomeriggio, sulle coste, bel tempo, con cieli sereni. In montagna, bel tempo, con cieli sereni. Previsioni per domani. Al mattino, sulle coste, schierite alternate a nubi sparse. In montagna, bel tempo, con cieli sereni o velati. Nel pomeriggio, sulle coste, schierite con transito di velature sparse. In montagna, cieli nuvolosi per il transito di estese velature.